Da bambino volevo guarire i ciliegi, quando rossi di frutti li credevo feriti. La salute per me li aveva lasciati coi fiori di neve che avevano perduti. Un sogno. Fu un sogno, ma non durò poco. Per questo giurai che avrei fatto il dottore, e non per un dio, ma nemmeno per gioco. Perché i ciliegi tornassero in fiore. Perché i ciliegi tornassero in fiore. E quando dottore lo fui finalmente, non volli tradire il bambino per l'uomo. E vennero in tanti e si chiamavano gente. Ciliegi malati in ogni stagione. E i colleghi d'accordo, i colleghi contenti, nel leggermi in cuore tanta voglia d'amare, mi spedirono il meglio dei loro clienti. Con la diagnosi in faccia e per tutti ero uguale. Ammalato di fame. Incapace a pagare. E allora capii. Fui costretto a capire. Che fare il dottore è soltanto un mestiere. Che la scienza non puoi regalarla alla gente. Se non vuoi ammalarti dell'identico male. Se non vuoi che il sistema ti pigli per fame. E il sistema sicuro è pigliarti per fame. Nei tuoi figli, in tua moglie che ormai ti disprezza. Perciò chiusi in bottiglia quei fiori di neve. L'etichetta diceva. Elisir di giovinezza. E un giudice, un giudice con la faccia da uomo mi spedì a sfogliare i tramonti in prigione. Inutile al mondo e dalle mie dita. Bollato per sempre truffatore imbroglione. Dottor professor truffatore imbroglione.